E' allarme sulle strade della Sardegna per il fenomeno di persone munite di patenti false trovate alla guida di veicoli privi di copertura assicurativa. Un problema che accresce la pericolosità delle strade isolane che certo non si distinguono per l'alto grado di sicurezza. I carabinieri della compagnia di Siniscola, diretta dal capitano Andrea Senes e i militari della tenenza di Santiodoro nel corso di una serie di servizi mirati al controllo del territorio e per il rispetto del codice della strada hanno scoperto nell'ultima settimana nel circondario della località turistica quattro cittadini stranieri in possesso di patenti di guida false che conducevano auto senza assicurazione. Si tratta di due giovani pakistani, un albanese e un senegalese che sono stati denunciati. Dalle indagini effettuate dai militari dell'arma è saltato fuori che alle patenti false ricorrono in particolare i cittadini di stati per i quali non è consentita la conversione con la patente italiana. Per evitare di sostenere l'esame nel nostro paese pertanto fanno ricorso all'utilizzo di patenti false realizzate utilizzando tecniche particolari che possono, ad un controllo non approfondito, ingannare gli operatori delle forze di polizia. Secondo i carabinieri il fenomeno sta assumendo una dimensione preoccupante per la sicurezza della circolazione stradale. In alcuni casi il documento falso è stato realizzato con tecniche raffinate tanto che solo dopo controlli approfonditi si è riusciti a determinarne la contraffazione. Da un punto di vista legale l'utilizzo di una patente falsa risulta più grave del reato commesso da chi utilizza veicoli senza aver mai conseguito la patente, ricordano i carabinieri, perché in questo caso si incorre in più gravi delitti di utilizzo di atto falso e ricettazione. Per contrastare il fenomeno i militari della compagnia di Siniscola hanno deciso di intensificare i controlli. Proseguono poi le indagini per risalire falsari che hanno prodotto le patenti contraffatte. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.